Incredibile, 16 anni e nessun segno di vita, non può essere esparita come una nuvola di fumo. Sei sicuro di aver cercato dappertutto? Oh, sì, sì, dappertutto, io e gli altri. Sì, sì, dappertutto! Avete guardato bene la città, i boschi, le montagne? Sì, abbiamo frugato le montagne, e i boschi, e le case, e vediamo un po', e tutte le gulle. Le gulle? Sì, tutte le gulle! Le gulle? Hai sentito, mio diletto, tutti questi anni a cercare una bimba in fasce? Idiote! Dove viene il pagelle? Sono una rovina, una vergogna per le farze del male. Fosco, mio diletto, sei la mia ultima speranza. Io? Sorbola tutta la regione. Cerca una fanciulla di 16 anni con i capelli color dell'oro e labbra rosse come rosa. Va, e non deludermi! Vapo, mia morbacità! Eh, ecco, l'oscurantezza. Per capire se ho capito, devo cercare una ragazza con i capelli rossi come una rosa e le labbra color dell'oro. Fosco! Ho capito, mia dimiltà! Mio potridumme, ma la devo cercare in una colla. Fosco! Me ne va l'autoridio del male! Hehehehehehe! Grazie.